Sto arrivando Non ti preoccupare E' facile amico Noi conosciamo i posti I giocatori Rispettiamo il gioco Mi capisci? Wow Stasera c'è il servizio complesso Sì Qualsiasi cosa Ma non chiedergli mai di Magnus Walker Troppo tardi E siamo appena all'inizio Per arrivare a Magnus Dobbiamo dimostrarci all'altezza Frantumiamo il suo record leggendario E dovrà farsi vivo lui Oh È lui Certo Non mettilo mai indietro Oh Cosa Vai dietro Cazzoletta Come vi avete superato Ripassate indietro Va bene Io ti rendo occhio come Come verrei superata Sto qua eh Ciao Ciao Che c'è Emilio Non ti sento Dove sei? Volevi garecciare Ma non pensavo Che dovevo farmi Tutta la gara Da solo No Ti sento No No In No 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 Grazie.